Vieni avanti vieni avanti la terra dura non molle così no guardate che roba fammi aggrappare alla pala tira tira ma siete matti si guarda che roba erano dietro tutto a posto li sono di fianco vinto vanno lì dove mi metterò e e e e e e e e e guardate che danza la danza degli scavatori e e Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.